Benvenuti in diretta su scaritalia.com, il canale di informazione che abbiamo riattivato dal 1° di ottobre tutti i giorni, dal lunedì al venerdì, dalle 12 alle 12:15. 15 minuti di aggiornamenti, novità, focus con attenzione particolare alle misure che interessano il lavoro. La puntata del lunedì è come sempre una puntata ricca perché guarda anche a tutta la settimana entrante. Cominciamo allora con le notizie dell'ultima ora. Congedo Covid per quarantena dei figli. Ci siamo ormai abituati, tutti i venerdì esce una circolare dell'INPS. Questa nuova circolare è la numero 132, pubblicata venerdì con tutte le istruzioni amministrative per capire come fruire del congedo Covid per quarantena scolastica dei figli e per sospensione dell'attività didattica dei figli in presenza. Questa circolare 132 si aggiunge a quella numero 116 che resta operativa. Quindi le indicazioni della 132 si aggiungono alle indicazioni contenute nella circolare 116 che rimangono operative. Ai contenuti in dettaglio di questa circolare sarà dedicata la puntata di domani. Tamponi di massa. L'Alto Adige in fila per tornare in zona gialla. Straordinaria adesione, quasi prossima al 70% della popolazione. Adesione all'iniziativa della provincia di Bolzano che ha chiesto a tutti i cittadini di sottoporsi ai cosiddetti corona screening. L'ordinanza del presidente della provincia di Bolzano quanto al lavoro che cosa prevede? Prevede che solo i lavoratori che si siano sottoposti allo screening possano continuare a lavorare con obbligo a capo delle aziende, a carico delle aziende, di accertare e accettare al lavoro solo coloro che presentino l'attestazione di aver svolto il test con esito negativo. Quindi tamponi di massa, l'Alto Adige in fila per tornare in zona gialla. In arrivo i decreti Ristori Ter e Ristori Quater. Tra le misure allo studio, lo stop agli acconti fiscali di novembre per le aziende con perdite dal e oltre il 33% nel primo semestre, mentre per IVA e ritenute addizionali in scadenza il 16 di dicembre, nonché per gli acconti annuali di IVA in scadenza il 27, la base di calcolo, si parla di una perdita almeno del 50%, dovrebbe essere riferita al mese di novembre 2020 a confronto con lo stesso mese di novembre del 2019. I tavoli di confronto su questi decreti ripartono oggi. Il decreto Ter è atteso già in settimana anche per estendere gli aiuti alle nuove zone rosse e arancioni, allargandoli poi a altre categorie come quelle del commercio al dettaglio delle calzature. Quindi in arrivo i decreti ristori Ter e Quater con tutta una serie di nuove misure per il lavoro e per le imprese. Decreto ristori, domande entro il 15 gennaio per chi non aveva mai fatto la domanda, quindi per i nuovi percettori. Al via le domande per l'accesso al contributo a fondo perduto previsto dai decreti ristori e ristori bis per tutti coloro che, non avendo presentato la domanda di cui al precedente bonus rilancio, sono quindi esclusi dalla procedura di accredito automatico. È stata pubblicata sul sito dell'Agenzia delle Entrate il nuovo modello con le istruzioni per presentare l'istanza. L'istanza va presentata tramite canali web, termine per l'invio dell'istanza 15 gennaio 2021. Quindi decreto ristori, domande entro il 15 per chi non può accedere alla procedura automatica perché è la prima volta che fa la domanda. Le regioni intervengono con nuove misure integrative, aggiuntive dalla Regione Lombardia, finanziamenti aggiuntivi per i ristori. È stato approvato dalla Regione Lombardia un pacchetto di misure straordinarie per complessivi 167 milioni di euro
per sostenere quelle categorie che in misura maggiore stanno subendo gli effetti della crisi collegata al Covid e in particolare gli effetti dovuti alle chiusure e alla collocazione della regione in zona rossa. Diverse le misure adottate: sostegno impresa Lombardia per le microimprese e le partite IVA, credito impresa per dare liquidità alle microimprese della ristorazione e delle attività storiche, dote unica lavoro per gli autonomi privi di altre forme di sostegno del reddito. Quindi da tenere e guardare con attenzione, da tenere monitorati anche gli interventi delle diverse regioni, come ad esempio la Lombardia, che con un notevole sforzo ha previsto nuove misure di finanziamenti per i ristori alle imprese particolarmente colpite. Tema affitti. Vi segnaliamo una serie di pronunce perché iniziano ad arrivare le prime sentenze favorevoli ai conduttori. Questo è un tema estremamente importante perché riguarda tutti quelli che hanno dovuto chiudere per obbligo di legge, per provvedimenti dell'autorità durante i periodi marzo, aprile, maggio e ancora adesso, e hanno dovuto affrontare questioni che hanno ad oggetto il tema dei contratti, dei canoni di locazione con i proprietari. Ormai diverse le pronunce dei giudici a favore dei conduttori di immobili che hanno chiesto e ottenuto la riduzione dei canoni di locazione. Canoni ridotti anche del 50% in forza del principio di inutilizzabilità del bene. I contratti, si legge in una di queste pronunce, devono essere rispettati e applicati fino a quando rimangono intatte le condizioni e i presupposti di cui i contraenti hanno tenuto conto al momento della stipulazione del contratto. Se il bene diventa inutilizzabile, vi è diritto, dicono i giudici, a una riduzione del canone locatizio. Scadenze INPS di novembre. L'INPS ci ripensa su Toscana e Campania. Dopo 2 circolari in 2 giorni, se ricordate la 128 e la 129, esce anche un messaggio INPS, il numero 4361 del 2020, con riferimento a Campania e Toscana. L'INPS che cosa dice? Dice che, visto che la delibera del Ministro della Salute, che ha cambiato il colore alle 2 regioni, facendole diventare rosse, è stata emanata prima della scadenza del 16 novembre, la loro esclusione, l'esclusione della sospensione dei versamenti operata dalla circolare 129, non è in linea con la cronologia delle disposizioni e quindi l'INPS ammette tra i beneficiari della sospensione contributiva anche i datori di lavoro operanti in Campania e Toscana. Peccato che la scadenza del 16 fosse già passata, cioè il messaggio arriva dopo la scadenza del 16, tuttavia trattandosi di una decisione che giunge in ritardo rispetto alla scadenza, l'INPS ha previsto un particolare meccanismo per la riammissione al beneficio. Tutto trovate nel messaggio, ripeto, 4361/2020. Riders autonomi, resta vietato il pagamento a cottimo puro. Ne abbiamo già parlato nella puntata di venerdì. Ci torniamo per sottolineare un passaggio della circolare 17/2020. Questa circolare del Ministero del Lavoro prende posizione, come sappiamo, sulla questione del pagamento dei riders. Ci sono 2 passaggi importanti. Il primo dice la circolare: le parti sociali nel definire i compensi dei rider inquadrati come autonomi non hanno la delega a fissare corrispettivi integralmente commisurati al numero delle consegne e quindi vietato il pagamento a cottimo puro anche se si tratta di riders autonomi. Secondo passaggio, di fatto la circolare del Ministero del Lavoro dichiara irregolare il contratto stipulato da Asso Delivery e UGL in quanto, dice, il decreto sui riders farebbe rinvio a contratti stipulati da una pluralità di sindacati e non da una sola sigla, sindacati peraltro che devono essere rappresentativi nella categoria di appartenenza sulla base degli indici tradizionali di rappresentatività. Accordi aziendali di incentivazione alla risoluzione dei rapporti di lavoro, ne parleremo nel webinar di mercoledì.
Interessante il contributo di Arturo Maresca sul tema, ne parleremo comunque nel webinar di mercoledì, dove toccheremo anche il tema dei riflessi sulla legittimità dei licenziamenti, dei vincoli imposti alle aziende che hanno ottenuto un finanziamento garantito dalla SACE, tema che interessa soprattutto le aziende di medio e grandi dimensioni. La voce di Vodafone sostituita da una voce robotica. Interessante intervista nella Repubblica di sabato a Federica Sassaroli, attrice e doppiatrice, per 12 anni voce dei messaggi vocali di Vodafone. Da qualche giorno la voce che risponde il telefono da lei chiamato potrebbe essere spento o non raggiungibile, voce che abbiamo sentito 1 milione di volte, è una voce robotica maschile, quindi non più una voce vera ma una voce robotica maschile. Prima o poi essere sostituiti è inevitabile. Questo è un pezzo di quell'intervista veramente bella. 3 i webinar come sempre della settimana. Cominciamo domani con un webinar di contenuto tecnico, esonero contributivo, fondo nuove competenze, contratto di espansione per il 2021, tutti i chiarimenti insieme a Valentina Fabruzzo e Simone Cocchetto. Poi mercoledì gli accordi collettivi per la risoluzione dei rapporti di lavoro e i vincoli per le grandi aziende nella gestione dei licenziamenti e anche dei dirigenti. Ne parliamo insieme a me mercoledì dalle 15 alle 16. E poi l'invito a iscrivervi tutti al webinar di giovedì. È un webinar gratuito, React Italia 2021, 5 temi chiave, 5 asset, un assessment per capire dove siamo e dove vogliamo andare insieme. Abbiamo preparato un incontro emozionante ma pieno di contenuti per raccontarvi su che cosa abbiamo lavorato per immaginare un piano di lavoro e di sviluppo sui temi del lavoro da mettere in piedi adesso, novembre, dicembre, gennaio, febbraio, per essere pronti, quando poi speriamo finalmente tutto sarà finito. Lasciamo adesso lo spazio alla seconda parte, domande e risposte. Due le domande che abbiamo selezionato per questo lunedì. La prima: se il lavoratore positivo è venuto a contatto con colleghi di lavoro e omette di dirlo al datore di lavoro, ma il datore di lavoro ne viene a conoscenza, può contestare disciplinarmente il comportamento al dipendente per comportamento doloso? Secondo quanto è previsto dal protocollo del 24 aprile 2020, questa è la risposta, il lavoratore ha l'obbligo di informare il datore di lavoro della presenza di qualsiasi sintomo in maniera tempestiva e responsabile al fine di prevenire il diffondersi del contagio. Quindi il comportamento del lavoratore che resta silente può essere considerato un comportamento negligente, rilevante anche sotto profilo disciplinare. Seconda domanda: se l'azienda non può garantire lo smart working al lavoratore che ha un figlio disabile, che non vuole poi usufruire del congedo straordinario, quindi l'azienda non può garantire lo smart working, il lavoratore ha un figlio disabile, avrebbe diritto ai permessi, ma non vuole usufruire di congedo straordinario e quindi viene al lavoro. Che rischi civili corre l'azienda nel caso in cui il lavoratore contragga il Covid in azienda e poi contagi il figlio? È una domanda molto importante. Qui il principio è il principio della cautela massima. Ricordiamoci che esiste un decreto legislativo che è l'81 del 2008 e un protocollo condiviso con le parti sociali del 24 aprile 2020. Il datore di lavoro deve garantire ai lavoratori un livello di sicurezza adeguato, cercando di liberare o evitare ogni forma di esposizione inconsapevole o volontaria a un rischio. Quindi qui bisogna stare attenti su quello che c'è da fare. Per liberarsi da ogni forma di responsabilità, il datore di lavoro dovrebbe dimostrare di aver fatto tutto il possibile per evitare il danno. Questo è quindi un punto, una risposta che è aperta, perché bisognerà dimostrare che comunque ammettendolo al lavoro si è messo in condizione il lavoratore di non contrarre il contagio. Il lavoratore a sua volta dovrà dimostrare che
che il contagio è avvenuto in azienda per configurare un profilo di responsabilità del datore di lavoro. Ci fermiamo adesso con l'ultima parte dedicata a storie, interviste e pillole del lavoro con la segnalazione del magazine Laborability. Siamo un po' lunghi, vado quindi veloce. Magazine Laborability è il nostro magazine sul lavoro. Come sempre ogni settimana pubblichiamo articoli nuovi. Questa volta la segnalazione riguarda l'intervista fatta a Monica Chiari di Cameo, che ci ha raccontato il progetto sulla gender equality che ha portato avanti in questi anni e che ha portato anche la certificazione sul gender del Winning Women Institute. Quali sono le soluzioni di cui ho parlato? Soluzioni che interessano il work-life balance, quindi bilanciamento vita-lavoro, equità nei salari, valorizzazione della maternità, sono alcuni, dicevo, dei progetti che hanno scandito il percorso che ha portato poi l'azienda a ricevere la certificazione da parte dell'Istituto per la parità di genere. Queste le notizie di oggi, anche le segnalazioni. Ci vediamo domani con la diretta e nel pomeriggio con il primo webinar della settimana.